Oggi morirò, oggi morirò, me lo ha sussurrato il vate questa notte nel mio sogno sfiancato, oggi consumerò la mia fiamma spenta, le api mi hanno regalato il loro miele, le farfalle mi hanno insegnato il loro volo, la vergine mi ha donato la sua veste bianca, l'orchidea mi ha vestito della sua passione, il sole mi ha offerto il suo calore, la luna mi ha soffuso il suo pallore, la musica mi ha buttato addosso le sue note, l'usignolo mi ha fischiato la sua melodia, la luce mi ha stilettato il suo bagliore, Oggi diafana, evanescente, cardale, libera, compiuta, oggi ascolto le moire, cloto che ha rattoppato il mio tempo, l'achesi che ha dispensato il mio destino, atropo che ha deciso di tagliare il filo della mia vita vana di ieri, Oggi, oggi morirò, seguirò le fate e il loro incantamento di perfezione, oggi mi trasfigurerò, fusa nel tuo elisir, sarò te, in te, con te, in me.